Nel settembre del 1942 l'ambiente artistico milanese era in fermento per l'imminente apertura del quarto premio Bergamo. Quella manifestazione era tollerata a stento dal regime fascista, malgrado fosse appoggiata da Giuseppe Bottai, allora ministro dell'Educazione nazionale, il quale si trovava però in contrapposizione all'intolleranza di Roberto Farinacci, che aveva la sua vetrina politica nel propagandistico premio Cremona. Tutti i pittori della mia galleria, a parlare Bruno Grossetti, il titolare della storica galleria dell'Annunciata a Milano, erano presenti alla mostra, invitati all'inaugurazione. Decidemmo quindi di partecipare in forze alla manifestazione e il giorno della vernice ci trovammo nella storica piazza vecchia della vicina città. A rappresentare il partito fascista era stato mandato il gerarca Cipriano Efisio Oppo, il quale, dopo il solito discorso d'apertura, si fece portavoce delle decisioni della giuria e assegnò il primo premio al pittore Francesco Menzio per il quadro La famiglia di campagna e il secondo a Renato Guttuso per la famosa Crocifissione. Seguì un pranzo in un ristorante della città vecchia, Bergamo, tra il verde dei platani e con una cerchia di tavoli a corona di quella del rappresentante del partito, dove troneggiava il pettoruto gerarca con alla destra Menzio e alla sinistra Guttuso, tutto intorno una schiera di artisti in camicia nera. Il nostro gruppo, poco incline a sorbirsi l'indisponente cerimoniale politico, si era tenuto in disparte, prendendo posto a due tavoli all'ombra di un grande albero, e aveva consumato il pranzo in tranquillità, senza curarsi dei tonanti alalà che si levavano a ripetizione dalla tavolata delle autorità. Terminato il pasto e infastiditi dal baccano dei cori fascisti, noi ci eravamo appartati per giocare a bocce in un angolo del vasto giardino. La chiassosa manifestazione si protrasse per tutto il pomeriggio e quando verso sera l'entusiasmo cominciò a placarsi, il gerarca incominciò a prendere congedo dagli artisti. Prima di lasciare il convitto passò anche al gioco delle bocce, dove ci salutò a braccio teso con un tonante «Camerati, saluto al duce!». Il pittore Frisia, che si apprestava a fare una bocciata, si interruppe e, volgendosi di scatto, ad alta voce e in efficace dialetto milanese, replicò «Vada via il Cutti e anche il duce!». Ci fu un attimo di pauroso sgomento, ma l'astuto gerarca, al quale forse era già accaduto qualcosa di simile in passato, prontamente e con molto spirito ribatté «Non ho sentito, camerati! Viva il duce!». E con un secco colpo di tacchi ci lasciò, mentre Frisia riprendeva il gioco, sbagliando clamorosamente la bocciata. L'incidente avrebbe potuto comportare risvolti pericolosi, perché il partito non scherzava con i dissidenti, ma per fortuna Cipriano Efisio Oppo era un buon diavolo, e questa è una gran cosa, che conosceva gli artisti e i loro umori. Così quella volta dimostrò più buon senso del nostro impulsivo compagno e la cosa si risolse senza ulteriori conseguenze. Bruno Gossetti, il mercante dell'Annunciata, Confessioni e memorie, Mazzotta.